Alba Senti il bisbiglio del mare che profuma di vita. Credi di essere creatura del buio e tu, macchiata di luna, siedi accanto alle onde sussurranti. Schiuma. La luce da dietro le montagne percuote la terra con violenza di vita e io, io figlia, vorrei ricordarti che sei viva, che sei luce come questa che profuma sul mare di schiuma. In questo istante che a breve fuggirà, adesso che tutto trema di vita che anela risorgere e con te risorgerà.